Parliamo di discipline orientali, in particolare il Tai Chi Chuan. È qui con noi Giuseppe Paterniti, maestro di Tai Chi Chuan e Qigong. Ma adesso, intanto, posso darti del tu, Giuseppe? Certo, assolutamente. La domanda che sorge sicuramente spontanea è questa: che cos'è il Tai Chi Chuan? Allora, il Tai Chi Chuan è innanzitutto un'arte marziale. È un'arte marziale cinese, nasce in Cina appunto più o meno nel 1600. Ha però delle origini molto molto antiche, perché diciamo che possiamo trovare le origini di questa arte marziale ancor prima nel Qigong. Infatti appunto insegno anche Qigong. Il Qigong è una disciplina psicofisica, psicocorporea che si occupa della salute, del benessere dell'individuo e anche in un certo senso del lavoro su di sé, sulla coscienza Certo. dell'individuo. Quindi una disciplina trasformativa. Ecco, il Tai Chi Chuan condivide con il Qigong praticamente quasi tutto, o meglio, condivide tutto, cioè la filosofia, i principi posturali, strutturali, le dinamiche di movimento, essendo una disciplina psicocorporea. In più, appunto, offre la possibilità di applicare quello che appunto viene interiorizzato attraverso la pratica, applicarlo come tecnica marziale, quindi come tecnica di combattimento. Ma Giuseppe, perdona la domanda, come mai ti sei avvicinato a queste discipline? Perché fin da ragazzino mi interessavano determinati argomenti, determinate domande tra virgolette impossibili. Ok, quindi diciamo le grandi domande importanti. Esatto. Okay. E quindi già da ragazzino ero ben orientato e quindi ho attraversato diversi percorsi, dalla meditazione alle arti marziali in generale, e alla fine sono finito in Cina, in parte anche in Giappone, però appunto in Cina sicuramente ho le mie fondamenta. Ok, qual è la particolarità del Tai Chi Chuan? Il Tai Chi Chuan è uno stile di Kung Fu o di Wushu, quindi di arte marziale cinese, e appartiene alla categoria degli stili appunto marziali cinesi che si dicono interni. Solitamente noi siamo abituati a pensare alle arti marziali cinesi. Quando si pensa alle arti marziali cinesi normalmente si fa riferimento a quelle, come dire, più acrobatiche, quelle più cinematografiche anche, Certo, no? certo. Ecco, quel tipo di arte marziale sicuramente appartiene alla categoria degli stili esterni. Gli stili esterni hanno una tipologia di allenamento finalizzata in particolare al potenziamento fisico e appunto magari anche alla capacità, all'abilità acrobatica. Gli stili interni, e il Tai Chi Chuan è uno stile interno invece, allenano il corpo cercando di potenziare un altro tipo di forza che non deriva tanto dall'aspetto muscolare quanto dall'aspetto tendineo, Ok. e quindi una forza di tipo elastico, una forza diciamo più morbida da un certo punto di vista, però altrettanto potente. Inoltre è diversa anche la strategia sul piano marziale, perché fondamentalmente, cercando di dirlo in breve, si utilizza in qualche modo l'energia, la forza dell'avversario per ritorcerla contro lo stesso Però avversario. come Giuseppe, scusami, come tutte le discipline orientali non è solo attività fisica, ma c'è anche una cultura dietro. Certo, c'è una cultura antichissima, in particolare la cultura del taoismo. Il taoismo è una filosofia, è uno stile di vita meraviglioso, perché riconduce l'uomo appunto alla natura e anche alla sua natura più essenziale. Inoltre il taoismo insegna l'armonia che c'è tra gli opposti, tra i poli opposti, ovvero in Cina si dice tra lo yin e lo yang. Ok. Infatti Tai Chi Chuan significa pugno, e per pugno si intende appunto la tecnica marziale, Certo. è come dire pugilato, no? Tai Chi, il Tai Chi è quel simbolo che conosciamo tutti, bianco e nero con il pallino. Ah, ok, hai dato l'idea con i due pallini, giusto? Esatto, quei due Ok. pesci, sembrano due pesci Perfetto. bianchi e neri, ecco, quel simbolo rappresenta lo yin e lo yang in armonia.
Ok, quindi in simbiosi quasi, che si attirano tra di loro, vuoi dire? Oppure sto sbagliando? No. Diciamo che in realtà chi approfondisce l'argomento scopre che non esistono due poli in realtà, ma esiste un'unica energia che per muoversi, per essere dinamica, ha delle fasi, e quindi ha una fase yin e una fase yang. Questa è una scoperta importante perché, come dire, riconduce tutto a una condizione di unità, e quindi Certo. si riduce, come dire, la possibilità di conflitto. Ok. Ecco. Guarda Giuseppe, fuori onda mi hai detto che è anche un nome cinese, magari vuoi dirci qual è e anche magari il suo significato? Allora, sì, da poco ho questo nome cinese che è Chen Delang. Chen è il cognome, Delang è il nome. Allora, il cognome appartiene appunto alla famiglia Chen, che ha codificato, che ha realizzato questa arte marziale. E quindi io da poco ho fatto ingresso nella famiglia Chen, sono stato ufficialmente accettato come studente, come membro interno e anche come familiare in un certo senso. Quindi anche motivo di orgoglio questo. Certo, assolutamente. Il mio maestro si chiama Chen Zhenlei ed è uno dei maestri più importanti di tutta la Cina, è considerato uno dei 10 maestri viventi più importanti della Cina. Delang invece significa, tradotto dal cinese, significa lupo virtuoso. Ok, beh, ci sta come nome, te lo devo dire Giuseppe. Ma quali sono le sensazioni che provi tu a praticare il Tai Chi Chuan? È difficile da descrivere, è una disciplina piacevolissima da praticare, perché il corpo nel suo movimento è come se avesse una sorta di massaggio attraverso il movimento stesso, perché una delle pratiche più importanti nell'ambito degli allenamenti di Tai Chi Chuan è appunto la pratica della forma. La forma è una sequenza di movimenti prestabiliti da eseguire con grande meticolosità, e questi movimenti effettivamente nell'eseguirli danno grande piacere. Inoltre, diciamo, e questa è la cosa più importante, attraverso la pratica di questo movimento si raggiunge una profonda condizione di presenza. Ok. E questo è una cosa molto preziosa, perché la condizione di presenza ci libera da tutta una serie di problematiche che invece possiamo subire quando siamo assenti Certo. di noi stessi. Però diciamo che da quello che mi hai fatto capire Giuseppe, chi pratica Tai Chi Chuan ha questa sensazione di pace. Assolutamente. Ed è una bella cosa. È bellissimo, e questo adesso, in quest'epoca moderna dove tutto è conflitto, tutto è contraddizione, tutto è contro tutto, questa è la conquista più importante. Ovviamente. E anche penso sia anche una cosa bellissima, te lo giuro. Certo. Comunque, se per te va bene, arrivati a questo momento, diamo anche le coordinate social. Certo. Allora, il numero di telefono è il seguente: 393 006 51 54. Pratichi a Treviso. La pagina Facebook, mi raccomando, lasciate un bel like, è Stone Temple Tao, tradizionali arti orientali. L'indirizzo mail per qualsiasi informazione e chiarimento è info@stonetempletao.it e il sito web www.stonetempletao.it. Ma sul sito internet che cosa si può trovare? Allora, sono descritte tutte le nostre attività principali, quindi il Tai Chi Chuan, il Qigong e anche altre discipline affini di cui ci occupiamo. Poi c'è una bellissima sezione video dove è possibile vedere appunto di cosa si tratta, che cos'è il Tai Chi Chuan o il Qigong, e una serie di articoli inerenti appunto ai benefici della pratica e a tutto quello che ruota intorno a queste discipline. Ok, adesso purtroppo siamo arrivati ai momenti dei saluti. Ti vuoi salutare qualcuno? Dire le ultime cose? Allora, io ovviamente saluto tutti gli allievi della Stone Temple Tao, tutti i miei allievi che rappresentano la famiglia, Certo. la famiglia, e invito tutti appunto a venirci a trovare. Noi abbiamo diverse sedi in provincia di Treviso, quindi da Conegliano fino a Preganziol ci sono diverse sedi, passando per Montebelluna o Castelfranco. Basta visitare il sito per avere l'elenco completo delle sedi, e invitiamo appunto in palestra
basta presentarsi in abbigliamento Tutti. comodo e scarpette da ginnastica E si può fare questa ed è arte possibile orientale. provare, sì. Giuseppe, io ti ringrazio veramente per essere stato qui con noi e anche per averci dato, diciamo, una cultura generale su che cos'è il Tai Chi Chuan. Grazie a te per l'invito, grazie.